e benvenuti in questo nuovo video come sempre io sono tecnologi siamo tornati su forte ragazzi questo team è un team debole bisogna essere chiari perché ci abbiamo in team abdo ragazzi che non sa neanche come ha fatto il joystick grazie abdo quello classico sempre io io l'ho sempre ammesso lo sanno tutti e poi c'è luca ragazzi che che poverino col cecchino manco se sta fermo e li mira in testa e prende e gli dice ma mi voglio ricordare che tecca la partita prima si era suscitato cascando tanto qua io taglio tanto qua io taglio e nessuno sa allora però sta cosa bisogna spiegarla perché in pratica io mi son buttato da sopra una montagna solamente che allora sono andato a terra e gattonavo allora mi son detto ma secondo me se mi butto ancora più giù non succede nulla tanto sto già gattonando mi son buttato son morto del tutto e niente invece siamo anche con matte panda che come potete vedere non ci abbiamo mai giocato con lui alla prima volta grande panda saluta ciao e attenzione è da vedere quanto è scioppone panda fai schifo tu non farei mai parte del clan dei poveri o mettite il vestito da povero mettite il vestito da povero panda eccolo uno di noi e poi parto pacifico fa schifo presentano una vacanza no a no guapa guapa fidati ma perché slida perché qua c'è un voto di loot e non ci va nessuno sia qua e poi dopo facciamo un salto a croce a C'è un frusaglie e subito dopo gli sconnelli E poi la safe è qua No, regà, c'è sta altra gente, altra gente Eh, ma tanto noi li spacchiamo, noi siamo più forti, vieni, vieni, vienci, vienci Il primo che ci muore sono io, quindi Oh, adesso sono io, il chienisa La palestra Oh, dove è sta gente che li spacchiamo? Eh, non lo so, io ho visto solo uno col deltaplano Volete la palestra? Perché io non la so Sganciala a me Sì, dai a tec, dai a tec Che se fanno views con la palestra, sgancia, sgancia Grazie, anche questo, mamma mia Io ti sei voglia di ballare Io devo abbassare la sensibilità Dove rimettere la 8, 8 Hai 7, 7 volevo dire Anche io ce l'ho 7, 7, scusi, ma è perfetto Io manco la toccata Vedi che sono verde C'ho il fucile pure verde Oh, cecchino Oh, andiamo a crocevia, raga, dai Eh, ma ho già lottato tutto Scomenti che se vado e dice che c'è roba? Raga, prendete le bravi Sgancia, sgancia Eh, sgancia e vate a pigliare e bende Aspetta che Raga, c'è un trampolino, eh Se volete saltare Grandissimo Tienilo, tienilo Che sicuramente dopo se salta Non so se avete fatto il loot anche a sopra All'ama Allora, ha detto Abdu che qua Ha lottato tutto Adesso c'è un po' la grossolana Adesso c'è una scaracca Trecce qui Sì, adesso trovo scaracca Esatto Una cassa sopra Avevo detto che ha lottato tutto, eh Tutti i testimoni Prima cassa è qua Io provo a fare un salto veloce Oh, non sparate Guarda Mattepanda Guarda il furbacchione Oh, è già venuto a lottarselo lui Il lama Vabbè, ma perché i lama Vanno molto d'accordo con i panda Quindi sì Gli uni sono nel sudamerica Gli altri nel sud-est asiatico Mamma mia Abdu, ti giuro che mi sembri Una guardia forestale qua Un clocher Perché io ho fatto volontario alla lipo Sarebbe? La leghe italiana La protezione uccelli Poi c'ho io l'ignorante Eh, eh, eh Bravo, bravo Bravo Un po' male, però, vabbè Voi non sapete nemmeno cos'è A far beneficenza e volontariato Hai venduto il tuo c***o Bravo Per volontariato Aspettatemi Oh, mamma mia Che team Che team stravagato Guardalo lì Non mi aspettate mai Bomba ballerina, bomba ballerina Regà, chi prende la bomba ballerina Io, io, io Sgancia la me, sgancia la me Perché ce n'ho già una Oh, c'è qualcuno lì? Ecco, l'ho visti Ah, 210 Dove? Sono usciti dal cimitero Eh, ma aspettate Sì, sta dentro la casa Direzione verso la casa Stava Ho capito, ho capito Oh, stava qui alla casa Non per dire Attenzione alla trappola, eh Aspettatemi Facciamo il giro da dietro Ecco, li sento, li sento, li sento Allora sopra, tecca io Ti faccio esplodere la casa Oh, che storia, che so Ecco, i lanci a me Stavoli Vai, vai Abbiamo fatto Oh, c'è un'altra balestra qui Se la volete Dov'è? No, l'ho ucciso Avete fatto anche il secondo? Mamma mia, Luca Quante kill avete? Scusate Ah, io zero Perché uno di che l'ho hittato E te lo sei rubato tu Eh, ci puoi ridere l'altro Sì, sì Oh, svegliati, Abdu Non stai dormendo, eh Svegliati Lo so, babbo Vamos alla playa Oh, oh, oh Oh, raga Ci serve il materiale Porca miseria Salsa, fiesta Oh, ragazzi Oh, sto paesaggio Sembra di essere al fantabosco Giuro Guarda qua Una partita, dovrei dire Molto intensa Molta kill Non ti preoccupare Che alla fine Sono, è tattica Dentro questa 165 Fanno la scala Dove, dove? 165 Sì, sì, ho visto Vero, vero Ah, l'ho visto, l'ho visto Sopra, sopra, sopra Non taglio Oh, lo prendo Oh, raga Colpi del cecco mi servono Facciatemi i colpi col cecco Grazie Guarda quello che ce n'ha un botto Che neanche un po' Dic ce n'ha dato Mamma mia Sto cieco Che deve ricaricare Ogni colpo Oh, sta dietro al coso Oh, spaccateli Quell'albero Dai, spaccatelo Eh, oh Io sto a poco Fatto, fatto, rotto Oh, ma mi sembrava Che l'avevo preso Aspetta che lo sto provando A fare adesso Tra 3, 2, 1 No, si è spostato ancora Che nervoso Oh, ma l'avete ucciso? No Eccolo, eccolo Adesso lo faccio Ho fatto L'ho fatto sta a terra Oh, raga Stam facendo il fortino su Sopra, sopra Usciamo sopra Ho steso Ho steso, l'ho steso, raga Io c'ho una jump Tech, tech Usciamo lì da sopra Ok, e col trampolino? Sì, piazza il trampolino Ho la bomba che li fa ballare Allora, io c'ho A bombetta in mano Sì, ce l'ho già Andate piano, andate piano Ragazzi, sono fuori dalla safe Quindi tanto dovranno uscire Oh, dov'è che stanno? Attento, panda, attento Non c'è nessuno Non c'è nessuno? Ah, raga, sono sotto Sono scesi Guardate 75 Oh, raga, avete lasciato le armi 75 Oh Ecco Aspetta, aspetta, aspetta L'ho fatto Mamma mia Panda No, l'hai letto Oh, ragazzi 105 In fondo Mi servono colpi Per il cieco 105 105 Ah, il fortino No, in E, in E Esattamente sotto E stanno Ma io sto troppo scoperto, raga, però così Ma io non capisco dove sono Ah, ma voi siete già scesi Oh, aspettatemi, schifosi Raga, dove stanno a sparare? Oh, ma da dove è che vi siete buttati? Oh, ma da dove è che vi siete buttati? No, io ho zero No, io ce n'ho nove, raga Oh, scendiamo, scendiamo, scendiamo Bravo Panda Sto a fare Una Ma siete solo a Mongolfiera? Ah, sì Ah, ma faccio Aspetta Eccolo L'ho preso Oh, ma se ci andiamo a prendere Oh, ma se ci andiamo a prendere A Mongolfiera, aspetta Oh, raga, ma siete fuori dalla safe Oh, raga, ma siete fuori dalla safe Oh, raga, qua c'è un barillotto da 100 Oh, raga, mi stanno a sparare Oh, schifoso Oh, la la, bellissimo Oh, c'è il cecchino oro, raga Busciamolo, busciamolo No, sinistra, due, destra, due Destra, due Fatto, l'ho fatto Lo so, l'ho visto, l'ho visto C'era un altro, c'era un altro C'era un altro deck dentro Ho detto, Zecco, attenti Vai, vai, venite che è un altro Fatto uno Vieni, vieni, c'è stata in pezzo All'altro, uno davanti Uno a 350 Eh, stai fermo che ti animo Eh, stai fermo che ti animo La prossima volta Dai, raga, rimasto È rimasto solo quello Io ho tolto 60 minuti da mio moccicchino Aspetta, aspetta, aspetta Con calma, ragazzi Con calma, ragazzi Senza paura Che si vince tanto Vai, panda, panda, vai, vai Oh, aspetta, aspetta C'è una trappola Oh, aspetta, che lo provo a intrappolare Farò qua dietro Aspetta, aspetta Ma che fine ha fatto Oh, guarda a destra tu, panda Eh, sarà andata in safe, sicuro Vuoi di sparare Eccolo, eccolo Ho visto Dov'è? Vetti nel trappola Vetti nel trappola No, no, ma dai Vabbè, stendilo, stendilo Non mi faceva più costruire No, no, dai È rimasto Abdu No, ragazzi Dai, questa era vinta Abdu, spara lì Abdu, fallo venire qua sulla trappola Se riesci No C'era 17 di vita Dai Ma dai, oh, ma era vinta Sì, lo so che era vinta Vabbè, raga Ma tanto, vedi che le vinciamo tutte Questa si poteva far così Dai, tanto Cioè, se giocavamo serio Quello era morto da un pezzo Vabbè, tanto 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 Vabbè, tanto